Più che ci rincarniamo, più che sprofondiamo nella materia, maggiore è la forza di suggestione, di illusione esercitata dalle cose tutte che sono poste attorno a noi, maggiore è il potere straniante di identificazione verso l'esterno e minore sarà il ricordo di quella che era la nostra origine e condizione prima della cosiddetta caduta spirituale. C'è del vero in tutto ciò, ma tutto ciò non esaurisce una questione fondamentale, che la vita stessa è un campo delle possibilità e sta a noi attualizzare quelle positive. Quelle positive sono quelle che ci portano ad una presa di coscienza integrale, assoluta, intima, una nuova capacità di lettura del reale che è posto attorno a noi.